Bentornati in diretta da Voi la Linea. Terzo appuntamento con giovedì prima di tutto, il ciclo di incontri a cura di Prima Cassa Friuli Venezia Giulia, ieri al Teatro Sociale di Gemona. Il tema della serata è il valore dello sport, assieme ad alcuni campioni presenti, tra i quali Lisa Vitozzi e Giacomo Galanda. Lo sport da forse un tempo era considerato un passatempo per giovani, oggi è diventato, forse potremmo anche definirlo un fattore della produzione, certamente un fattore economico, sia per la mole di interessi che mette in gioco in tutte le sue sfaccettature, sia per l'afflato valoriale che riesce a trasmettere a tutti coloro che lo praticano e che poi quei valori che apprendono durante l'attività sportiva se li portano dietro lungo tutta la carriera lavorativa, quindi anche in questo lo sport è un elemento che noi come Prima Cassa vogliamo valorizzare, soprattutto in quella che è la sua complessità, cioè dietro un atleta che magari raggiunge risultati di grande prestigio come quelli che abbiamo stasera, non bisogna mai dimenticare che c'è una comunità di persone che ci lavora dietro, che lo supporta, lo sostiene e l'obiettivo della serata oggi è proprio questo. Il sport ha molte valenze, alcune delle quali sono relative anche all'aspetto squisitamente economico e professionale, perché intorno allo sport ormai si è venuta radicando una sempre più numerosa congerie di esperti, non solo in campo squisitamente tecnico, ma anche per le varie applicazioni che hanno lo sport. Quindi sport come capacità di attrazione anche per quella che può essere una professione del futuro. L'abbinamento sport, industria e anche cultura sia un abbinamento importante che ci consente di restare radicati al territorio con dei principi e con dei valori che nello sport chiaramente troviamo molto spesso rimarcati. Lo sport a mio avviso è importantissimo, perché lo sport non è una frase fatta, però lo sport è una scuola di vita e a me personalmente ha insegnato molto, ha insegnato il rispetto alle regole, ha insegnato il sacrificio, ha insegnato molto, e poi è molto importante perché anche come volano turistico io sono convinto di una cosa, che sport e turismo siano due facce della stessa medaglia, e quindi eventi sportivi di grande livello hanno sì la valenza sportiva, ma hanno anche un valore economico non indifferente. La mia vita è stato fondamentale lo sport, nello specifico la pallacanestro, ma non solo la pallacanestro, perché io credo molto nella multidisciplinarità, ovvero che possa servire qualsiasi piccola attività muscolare per veramente ottenere dei buoni risultati. Lo sport crea valore sia a livello mentale, perché comunque porta i valori dello sport, l'etica dello sport, ma crea valore anche perché comunque economicamente, nello specifico la pallacanestro, se io penso a una pubblicità, a un qualsiasi inserto, vedo sempre la pallacanestro, perché è un'immagine positiva, molto positiva, fatta da atleti, fatta da persone positive, e questo nel mondo anche della comunicazione è fondamentale. Noi insomma come idea, anche come federali, abbiamo un obiettivo molto preciso, che è quello di dare sempre più valore allo sport e quindi veicolare anche le aziende che credono in questa pratica positiva a investire.